campagna contro il fumo stavo con a diana rossa mi ha mandato degli ms un po duri mi ha detto non te benson tu non mi merit proprio mai rotman se le palmova ma di muratti sua ma come è scappata l'ho cercata dappertutto pure su quella wilson stavo con dei bullini sul marboro su dei camel stava con john player e philip morris ci ho sempre avuto american spirit le ho detto buona fortuna ma fa lucky strike pure a te io sto con davidoff e daniele dudo scanelli carucci senza filtro se vediamo i chi nezzo si dico quello a profonde che devi fa alla fine io sto sempre col po e blu a rideci